buonasera a tutti, sono Ivan, vi parlo sempre dall'officina della Lenzi Automobili, Viale Marconi 64 di Prato. Oggi vi volevo far vedere come montare e sostituire la ruota in caso di foratura e quindi eseguiremo ora tutti i passi necessari. Vi faccio una piccola premessa perché sono delle informazioni importanti da tenere presenti. La prima è di indossare il giubbetto appunto per le emergenze, che ovviamente ci permette di stare in sicurezza qualora il veicolo appunto fosse fermo, e utilizzare il triangolo d'emergenza che segnala agli altri appunto la nostra vettura. Inoltre, quando è possibile, ricordate sempre di tenere dei guanti nel bagagliaio, perché comunque in questi casi sono utili per non sporcarsi o per non ferirsi alle mani. La ruota di scorta o il ruotino, nel caso appunto non fosse una ruota normale, si trova sotto il pannello nel bagagliaio. Basta svitare la vite di sostegno e sfilare la ruota. La prima cosa è preparare il crick, che praticamente girando il pernio intanto lo alziamo. Posizioniamo il crick sotto il montante della vettura nell'apposito spazio e cominciamo ad alzarlo. Una volta tirata su la vettura con il crick, procediamo a svitare la ruota forata. Ultimato di stringere tutti i dati della ruotina di scorta, ovviamente procediamo ad abbassare la vettura sul suolo stradale. Una volta montato il ruotino, tolto il crick e riposto tutto nel bagagliaio insieme alla ruota forata, siete pronti per partire e vi ricordo che è importantissimo non superare gli 80 km/h con il ruotino di scorta in dotazione e siete pronti per venire direttamente all'assistenza Lenzi Automobili per una riparazione o la sostituzione della gomma. Ricordo a tutti, per chi non avesse in dotazione il ruotino di scorta o la ruota di scorta, potete visitare il nostro sito Facebook e vedere il relativo video dove spieghiamo come utilizzare il compressore. Grazie di aver guardato questo video e vi ricordo che per ogni necessità o avvenienza potete contattare la nostra assistenza o venire direttamente in Viale Marconi numero 64, Prato.